Cari amici viaggiatori, benvenuti nel paese più piccolo del Centro America, benvenuti ad El Salvador. Sono appena arrivato con un bus dal Guatemala e nei prossimi giorni vi mostrerò alcune delle principali attrazioni presenti in questo nuovo stato. Voi come al solito mettetevi comodi, rilassatevi e godetevi questa nuova avventura. Buona visione! El Salvador è una di quelle destinazioni spesso ignorate dai viaggiatori, anche da chi intraprende un viaggio itinerante in Centro America. La colpa è, in parte, della sua reputazione poco rassicurante, infatti è stato a lungo considerato uno dei paesi più pericolosi al mondo, e del fatto che spesso passa inosservato rispetto ad altri paesi più popolari e visitati del Centro America. Ma è davvero ancora così? El Salvador è ancora oggi un paese pericoloso per chi viaggia? Durante i miei giorni qui cercherò di farmi un'idea personale. Quello che posso già dire è che El Salvador può sorprendere. Tra città coloniali, vulcani, natura e spiagge, ha tutti gli ingredienti per accontentare un po' tutti. E non solo, le persone sono incredibilmente gentili ed ospitali. Pensate che ho fatto più volte l'autostop ed il cibo, in particolare lo street food, è davvero buonissimo. Saludos desde El Salvador a Italia, con mucho amor. Rico mami, rico papi. Gracias amigo. Okay, Gracias, hasta luego. Gracias. Siccome ho davvero pochi giorni per esplorare questo nuovo stato, ho deciso di fare base solamente a Santa Ana e visitare il suo centro storico e i suoi dintorni. Santa Ana infatti è senza dubbio la località più interessante di El Salvador, rappresentandone a tutti gli effetti la capitale turistica. Il fulcro della città ruota intorno a Parque Libertad, ovvero la piazza principale dove si affacciano due degli edifici più emblematici, ovvero la cattedrale di Santa Ana ed il teatro di Santa Ana. Santa Ana è la seconda città più grande di El Salvador, subito dopo la capitale, San Salvador. Il suo centro storico, ben conservato e dal fascino tipicamente coloniale, invita a passeggiare tra edifici colorati e scene di vita quotidiana. Camminando per le sue strade ho percepito un'atmosfera tranquilla, rilassata ed autentica, lontana dal turismo di massa e ricca di genuinità locale. Anche durante il mio viaggio in El Salvador, così come per gli altri paesi del Centro America, ho continuato ad usare Holafly, il servizio di eSIM che mi permette di avere internet illimitato ovunque mi trovi, senza dover comprare SIM locali o cercare il wifi. Mi basta attivarla in pochi secondi sul telefono e sono subito connesso. Se state organizzando un viaggio e volete restare online senza pensieri, vi lascio qui sotto in descrizione il link di Holafly e tra l'altro c'è anche uno sconto del 5% che vi permetterà di risparmiare qualcosina. Insomma, viaggiate anche voi, sempre connessi con Holafly. Adesso torniamo al video. L'attrazione principale del paese di El Salvador è probabilmente il vulcano di Santa Ana. Pensate che è il vulcano più alto di tutto il paese, la cui cima infatti si trova a 2380 metri sopra il livello del mare. Per raggiungere l'ingresso del parco nazionale ho preso un bus dalla città, da Santa Ana, che in circa 2 ore mi ha portato qui. Purtroppo non è possibile fare il trekking in autonomia, è obbligatoria la guida. Costa $3 la guida più altri $3 appunto bisogna pagare per l'ingresso al parco. Abbiamo appena iniziato il trekking, vediamo quanto sarà faticoso e quanto ci metteremo.
Situato all'interno del Parco Nazionale Los Volcanes, il vulcano di Santa Ana è uno dei vulcani più spettacolari dell'America centrale. Il sentiero per raggiungere la vetta attraversa una varietà di paesaggi, foreste tropicali, crateri antichi, paesaggi lunari e se il cielo è limpido si vede anche il lago Coatepeque. Raga, lì, quello lì è il Pacifico, l'Oceano Pacifico, da qua su si può vedere l'Oceano Pacifico. Che figo, c'è una vista oggi spettacolare. E questo è un vulcano. Pensate che il vulcano è ancora attivo e la sua ultima eruzione significativa risale al 2005. Il trekking fino al cratere dura circa 2 ore e una volta arrivati in cima lo spettacolo è unico. Un cratere enorme con al centro un lago che cambia colore a seconda del tempo e della luce. Le sue acque sono calde ed acide, alimentate dall'attività geotermica costante del vulcano. I vapori che salgono creano un'atmosfera surreale, quasi extraterrestre. Tornato nel centro di Santa Ana dopo il trekking che ho visitato stamattina, sono le 3 di pomeriggio e io non ho ancora fatto pranzo e quindi direi di andare a cercarci un posticino dove mangiare prodotti tipici di questo paese. Però sono come una o sono 3? Si quiero como la loroco è una pupusa sola, ¿no? Ajá, bueno, para mí serían 3. Sí, pero puedo preguntártene una loroco, una queso, una... ¿no? Sì. Ok. Il piatto più tipico di El Salvador sono sicuramente le pupusas, che sono praticamente delle tortillas di mais o di riso ripiene, che vengono fatte a mano e cucinate su una piastra. Assaggiamo le famosissime pupusas salvadoregne. Ne ordinate 3 con differenti ripieni, una col formaggio e il pollo, una con gli spinaci e una con una roba che mi ha consigliato la signora, che però non ho idea di cosa sia. Yo puse el café y le eché el botón. Giusto. Wow, che buone, sono davvero buone. Il giorno dopo mi sono svegliato prestissimo, prima ancora che sorgesse il sole. A Santa Ana c'era una luce magica, di quelle che rendono speciale anche il silenzio del mattino. Dovevo prendere un altro bus locale, diretto verso la Ruta de las Flores, probabilmente il luogo che più di tutti mi ha colpito durante il mio viaggio in El Salvador. La Ruta de las Flores è una delle attrazioni più suggestive che ci sono nei dintorni di Santa Ana ed è famosa per i suoi panorami pittoreschi, villaggi coloniali ed una ricca cultura locale. Si estende per circa una quarantina di chilometri attraversando diversi villaggi di montagna caratterizzati da mercati artigianali, cascate e diverse piantagioni di caffè. È il primo paesino che si incontra provenendo da Santa Ana in circa un'ora e mezza di bus, si chiama Waiua, spero di pronunciarlo correttamente, ed è famosa principalmente per la feria gastronomica, ovvero il festival gastronomico che si tiene qui ogni weekend. Oh, ciao perrito. Hola. A circa 2 chilometri dal primo paesino che si incontra sulla Rutas de las Flores si trova una cascata chiamata Los Chorros de la Calera. Volevo portarvici e vederla da più vicino, però a quanto ho capito è una proprietà privata, quindi si può accedere solamente se avete una guida, costa $20 e io sinceramente $20 non li voglio spendere, quindi ve le faccio vedere col drone. Il secondo paesino che si incontra sulla Ruta de las Flores si chiama Apaneca. Questa potrebbe essere un'ottima base per fare diverse attività come trekking, zipline e anche visita ad alcune delle piantagioni di caffè che ci sono nei dintorni.
Per raggiungere il terzo paesino, invece di prendere uno dei tanti bus locali, ho deciso di fare l'autostop. Sapete, una delle cose che amo di più del viaggiare da solo è che ogni giorno mi spinge fuori dalla mia comfort zone, mi fa crescere, mi apre la mente e mi cambia. In Italia siamo spesso abituati a vedere l'altro come una minaccia, come qualcosa di sconosciuto e quindi spaventoso. Ma viaggiare mi ha insegnato l'opposto, ad aprirmi, a fidarmi, a credere che nella maggior parte dei casi le persone sono buone e se possono ti aiutano, con il sorriso. L'ultimo paesino che visito sulla ruta de Las Flores si chiama Concepción de Ataco, probabilmente il paesino più bello, e in questo momento mi trovo nel suo punto panoramico che si chiama Cerro de la Cruz, da cui si ha una vista bellissima sulla città. Concepción de Ataco è sicuramente il paesino che mi sta piacendo di più, è pieno di negozietti dove potete fare acquisti di souvenir, ci sono un sacco di murales super colorati, c'è tanta gente, è molto vivo, mi piace, mi sta piacendo davvero un sacco. Spettacolo, raga, se in Guatemala avevo trovato un mercato all'interno di un campo da pallacanestro, qui in El Salvador invece l'ho trovato all'interno di un campo da calcetto sintetico. Che spettacolo! Ma le sorprese di quella giornata non erano ancora finite. Mentre curiosavo tra le tante bancarelle di street food alla ricerca di qualcosa di tipico da assaggiare, ho iniziato a chiacchierare con due amabili signore salvadoregne. Prima mi hanno invitato a fare merenda con loro. Come si chiama? Riguas. Riguas. Sono tortillas de maíz. Sono tra l'altro con Elizabeth e Clarice. E poi, con un gesto di straordinaria gentilezza, si sono persino offerti di riaccompagnarmi in macchina fino a Santa Ana, dimostrandomi ancora una volta quanto sia generoso ed ospitale il popolo salvadoregno. ¿Sí? Y el caballo se quiebra y él viene contento con su caballo. Il giorno seguente ho preso un altro bus locale per visitare l'ultima attrazione del mio breve viaggio in El Salvador. A circa una mezz'oretta da Santa Ana si trova Tazumal, il sito archeologico maya più importante nonché più antico di tutto El Salvador. Sebbene questo complesso non sia così grande come altri siti archeologici maya presenti nel Centro America, vale secondo me comunque la pena venirlo a visitare se si sta soggiornando a Santa Ana. El plato típico nacional, ¿no? De El Salvador. Sí. Son muy buenas, me gustan mucho, ¿sabes? Ah, ok. Sí, me gustan muchos. Ultimo giorno in El Salvador, ovviamente non posso che terminare con un meraviglioso pranzo di nuovo tipico, pupusas. Queste qua sono revueltas, ovvero all'interno hanno fagioli, maiale e formaggio. E buon appetito! Mi piacciono troppo le pupusas, raga. Spero davvero, raga, che da questo video che sto facendo su El Salvador si capisca quanto le persone qui siano gentili, sorridenti, disponibilissime. Basta che gli parli un pochettino in spagnolo e subito ti accolgono con dei sorrisi giganteschi.
Chiaramente io ci sto davvero poco qui in El Salvador, sono 4 giorni che sto viaggiando in questo paese, però vi posso assicurare che primo mi sta piacendo davvero un sacco, non mi aspettavo che ci fossero così tante cose da vedere, almeno nei dintorni di Sant'Ana. Secondo, come vi ho detto, mi sto trovando davvero bene ed è un paese direi abbastanza sicuro, molto sicuro, quindi veniteci, visitatelo e fatevi un'idea vostra, non credete a quello che vi dicono in televisione, al telegiornale, eccetera eccetera. Amici, sono ritornato nel centro storico di Sant'Ana e direi che questa breve parentesi su El Salvador può terminare qui. Io sono stato benissimo in questo paese che non conoscevo, però i posti che ho esplorato e le persone con cui sono entrato in contatto mi hanno fatto sentire davvero molto bene, ben voluto e accolto. Spero che questo video vi sia piaciuto e se così fosse lasciatemi un bel like e se non l'avete ancora fatto iscrivetevi al mio canale YouTube per non perdervi tutti i video che pubblicherò prossimamente. Noi come al solito ci vediamo nella prossima avventura. Ciao! Paolo, la cui altitudine mi hanno detto. Paolo. Ed è famosa per il suo epinora. Ed è famoso per la feria gastronomico. Paolo. Spettacolo, raga, sei in Guatemala. Avevo trovato un mercato all'interno di una... a circa una... Paolo